Pappagallo Papecoe Scarafaggio Talpa Kanguro Cucciolo Hunnevalp Delfino Cucinella Mariehøne Libellula Guldsmede Gepardo Gepa Gallo Heine Ostrica Ustos Corvo Cow Cane Hun Balena Vei Farfalla Somofu Tigre Tia Camello Camille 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 Canine Sirena Haufu Lucertola Fierping Vespa Vips Piccione Du Gufo Ule Oca Goss Avvoltoio Crip Bruco Lau Gatto Cat Gattino Gattino Killing Topi Mousse Anatra Anatra En Verme Orme Orm Orm Sirena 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 Animale Animale Unicorno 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 Cinghial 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 Vacca Vacca Ragno Illocop Illocop Alligat Alligatore Alligato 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 Cinghial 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 Stella marina. Sustierne. Struzzo. Struss. Cento piedi. Chiusenpin. Ibbobodamo. Flodhest. Rizzo. Pinsvin. Chimia. Æbe. Rana. Frè. Cavalla. Hop. Aquila. Örn. Trikeko. Velros. Lumaca. Snail. Zanzara. Myk. Cavalletta. Grashope. Polper. Bleksbrud. Topper. Mus. Granchio. Cap. Vongola. Musling. Mostro. Uhu. Dinosauro. Dinosauro. Dinosaurus. Cicogna. Stork. Uccello. Uccello. Ful. Leone. Blue. Coleottero. Coleottero. Pile. Insetto. Insect. Medusa. Venme. Venme. Pollo. Kyling. Pesce Fisch Aragosta Roma Colomba Du Formica Mia Scoiattolo Ion Pellicolo Pellicano Pellicane Squalo Hai Ratto Cod Gallina Hün Gabbiano Mu Pecora Fo Falco Hün Calamaro Bleksprude Volpe Pellicano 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 Porcospino Porcupine Ape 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 An Ape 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 Domenica. Sente. Lunedì. Mente. Sabato. L'heure. Venerdì. Frede. Martedì. Siste. Cameriere. Tiena. Insegnante. Leo. Presidente. Fomen. Chef. Cocke. Hydraulico. Blickensla. Falegname. Tiena. Principessa. Princesse. Imprenditore. Entrepreneur. Scrittore. Fafeta. Poliziotto. Polizibicent. Domestica. Stupi. Barista. Bartender. Strega. Hex. Regina. Tronning. Fantasma. Spülse. Pirata. Pirata. Pirat. Macellaio. Slakta. Pescatore. Fisco. Ottico. Occigo. Contadino. Lenman. Avvocato. Jurist. Poliziotto. Policiman. Poliziotto. Policiman. Giudice. Tomah. Cavaliere Rido Contabile Reviso Polizia Polizia Medico Le Panettiere Pea Attore Scuspillo Musicista Musico Minatore Min Arbeider Secretario Secretario Parrucchiere Frisur Barbiere Papia Veterinario Veterinario Diole Politico Politico Politica Esercito Esercito Capo Capo Lido Gost Cascciere Kassiere Kassier Kassier Mago Tryllekunstner autista chauffeur farmacista fotografo fotografo re kung capo chef infermiera am vescovo cantante sanga receptionist angelo ingel florista plomstern artista kunstner blu blu grigio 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 gru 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 Cheaste Bambino Pan Papà Fa Sorella Susta Nipote Pan Padre Fa Bambino Pan Figliastro Stedsøn Nipote Nivu Zio Onkel Bambini Burn Signora Signora Tain Fidanzata Kerst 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 Fratello Bror Madrinha Madrinha Stedmor Stedmor Figliastro Figliastro Teda Amico Ven Ven Bambino Bambino Lilepan Ragazzo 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 Drain Tain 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 Bambini Braccialetto Contante Contento Gabbia Bua Scopa Ascia Ux Gruccia Poile Giornale Evis Scala Sti Inchiostro Blech Armadio Escape Microscopio Microscope Chiave Noelle Forchetta Gaffel Gaffel Detergente Teacop Immagine Pell Legno Legno Tre Tre Cintura Pelte Oro Orologio Uro Dado Terni Terni Colana Terni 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 Maglione. Sveta. Diamante. Diamant. Microfono. Microfon. Soldi. Pengi. Motosega. Lavagna. Taule. Scrivania. Scriubo. Pantaloni. Buxo. Machina. Maschine. Penalo. Pensel. Piatto. Phil. Giacca. Piaghe. Stufa. Kung Fu. Secchio. Spen. Cartella. Mappe. Pentola. Crue. Farfallino. Butterfly. Canottiera. Una shirt. Scatola. Box. Barile. Tyn. Spazzolino. Tyn. Burst. Seta. Seghie. Denti. Dentifricio. Tempeste. Pneumatico. Deck. Pneumatico. ali. Cacciavite. Pneumatico. Cacciavite. Screwtrigger. Pneumatico. Pneumatico. Tyn. Denti. Specchio. Spile. Lampada. Lamp. Sapone. Sip. Bottiglia. Flesche. Tende. Catina. Zaino. Rucksack. Cucina. Køkken. Pastelli. Farveblyanter. Opluenta. Vasca da bagno. Belka. Lampadina. Lyspea. Lampadina. Camicia. Schiode. Coperta. Tepe. Foto. Fuciu. Calendario. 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 Corda. Reap. Sedia. Stol. Lettera. Brev. Frigorifero. Køleskab. Sjarepa. Helstørklæde. Torduller. Skål. Torduller. Skål. U55. Siegel. Piattino. tormentale. Susa. Suxectlo. Lenskøy. Portafoglio. Foglio Pastello Pinze Tongue Rastrello Ryu Television Casco Impermeabile Cucitrice Hæftemaskine Olio Olio Piatto Plæde Matita Bluënt Letto Seng Perle Perle Perla Tazza Coop 92 Ventilator Dispositivo Enhed Bicchiere Glæs Foto Fotokamera Kamera Lanterna Lanterna Lanzen Seringa Seringa Spreude Padella Pen Pen Calcolatrice Lomreiner Lomreiner Metall Metal Metal Vestito Vestito Chiule Orecchino Öring Bussola Compass Cuccio Pacifier Telescopio Telefon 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 Macchina da skrivere Skrivmaschine Cucino Pud Ghirlanda Kranz Calzini Soca Dieta Coperchio Lo Pantaloncini Shorts Motore Motor Veste Vest Stoia Mode Chiave inglese Scrum oil Rasoio Papier maskin Coltello Knee Torcia Fagl Strumento Vecchio Bandiera Flay Filo Can Can Dizionario Uopo Bomba Pomp Pettine Cam Attrezzatura Udstyr Telefon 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 Tesche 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 Libreria Poreul Boreul Camera Camera da letto Soverals Rossetto Rossetto Lepistift Rossetto Lepistift Bensina Benzina Benzin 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 Bala Bala Skål Bala Skål Tavolo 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 Bua Pannolino Pannolino Bli Valigia Coffert Cappotto Frachi Bollitore Kedel Kedel Udanselig Redskaber Udanselig Binder Pen Skarpe Sko Kugiaio Ske Camino Ildsted Colino Si Si Spatola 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 Cushino Pud Alkohol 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 Forno Forno Ovn Gummer Viskeleder Caktus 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 Tejera Tejken Cappuccio Casket Pijama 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 Pijamas Pijamas Quanto hensche, rivista, magazzino, libreria, Reul, cesto, cuo, bambola, dug, tenda, Telt, mazzo, buket, fazoletto, lommetørklæde, Stivale, stovle, Grembiule, fogklæde, Brocca, ken, Libro, pistil, Brocca, joggi, Spilla, pin, Colletto, cao, Finestra, vindu, Calce, strømper, Bedone, Beholder, Kula, Bassin, Tabeto, Tepe, Maschera, Mesche, Semi, Frø, Spazzola, Burste, Mutande, Uno, Uno, boxe, Lettino, Pansin, Tappeto, Tappeto, Cepe, Cappello, Head, Righello, Linee, Tacquino, Noticebow, Carta, Carta, Peppia, Forbici, Sax, Pantaloni, Boxer, Lapide, Kraustein, Porta, Tør, Immondizi, Auffel, Campo, Mach, Pietra, Stein, Polvere, Stu, Edificio, Pytning, Casa, Hus, Camera, Wealth, Casa, IEM, Terra, Yo, Ufficio, Concio, Baño, Badeværelse, Alberto, Tre, Piscina, Piscina, Pool, Tenda, Kati, Kati, Rubinetto, Vanhain, Gartin, Gartino, giardino, Pe , Stendibiancheria, Cioiline Lavandini Drain Spazzatura Aufel Strada Sala Hel Zona Aie Mattone Muerstein Puzzangera Pyt Palma Håndflad Castello Slot Camino Scorsten Scorsten Folja Bled Cancello Port Fango Fango Muda Riparo Riparo Lui Flora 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 Klebe Klebe Pipa Rö Suolo Suolo Jua Recinto Recinto Hain Giaia Giaia Strada Strada Vai Muro Muro Vecchie Erba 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 Mulino a vento Fattoria Ponte Arrabbiato Lavare Vesca Seguire Fuglie ifto Giocare Spill Malato Sì Vincere Win Rispetto Respet Raggiungere Opno Dormire Scion Russare Snoke Griglia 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 Correre Lüb Ascoltare Ascoltare Hörefter Discutere Discutere Trifte Fermare Fermare Holop Sorriso Smigli Preparare Preparare Faupere Bisolino Lua Novanta Novantadue Chaghe Gara Case Derubare Derubare Rue Aspettare Vente Ciao Hai Volare Volare Crescere Dürge Fri Crescere Fri Striggere Stai Arrampicarsi Arrampicarsi Klettere Preferire Fortregge Fri Schizzo Schizzo Schizze Evitare Onco Bagno Bagno Bill Domare Domare Tim Pensare Ceng Pensare Parlare Tæle Tæle Cuocere Lave Tæle Med Skuocere Röstere Röstere Bröstere Bacio Küsse Ridere Ridere Krin Creare Scape Mordere Più Lavorare a maglia Strecchie Mangiare Spise Parlare Tale Investire Investere Ferire Gehund Trapano Bua Cantare Sønne Sogno Drøm Vietare Fa più Arrosto Stai Godere Godere Cofano Poils Poils Piangere Skri Tagliare Schia Venire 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 Pagano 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 Celebrare Fejre Sviluppare Udvikle Migliorare Forbedre Recordare Husk Aperto Sedersi Sedersi Scoprire Opte Acquistare Cube Odore Sgranocchiare Nipple Cuocere B E Ricevere Mudte Arrivederci Favel Favel Nascondere Schiule Insegnare Un avviso Risolvere Luce Luce Pulito Rain Dare Chi Chi Diminuire Fominski Scrivere Scrivere Scriu Incontrare M M Credere Troppo Impedire Fahinto Fahinto Strisciare Caule Scegliere Viglie Viglie Amore Amore Ilsco Cucire Sì Sì Proteggere Piscuiti Bollire Piscuiti Scavare Caule Camminare Camminare Go Agitare Wack Elemosina Piscuitare Cicchi Chiudere Cicchi Cicchi Abbraccio Cicchi Cicchi Abbraccio Cicchi Capito Cicchi Fosto Guida Guida Yelp Chitarra Guitara Chitarra Chitarra Pianoforo Chitarra Chitarra Cicchi Tabura Chute Chitin Chitarra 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 Chitin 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 Musica. Musique. Zero. Null. Uno. In. Due. Ciò. Tre. Tre. Quattro. Fia. Cinque. Femme. Sei. Sex. Sette. Su. Otto. Or. Nove. Ni. Dieci. Ci. Undici. Elve. Dodici. Ciòl. Tredici. Traten. Quattordici. Fior. Quindici. Femme. Seisten. Sedici. Seisten. Diciasette. Süden. Diciotto. Dieciotto. Erden. 19. Nitten 20. Ciu 21. Inattito 22. Ciu 23. Ciu 24. Ciu 25. Ciu 26. Ciu 27. Ciu 28. Ciu 29. Ciu 29. Ciu 30. Ciu 31. Ciu 31. Ciu 32. Ciu 33. Ciu 33. Ciu 34. Ciu 34. Ciu 35. Ciu 35. Ciu 35. Ciu 36. Ciu 36. Ciu 37. Ciu 37. Ciu 37. Ciu 38. Ciu 38. Ciu 39. Ciu 39. Ciu 39. Ciu 39. Ciu 40. Ciu 40. Ciu 40. Ciu 41. Ciu 41. Ciu 42. 24. 43. 44. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 46. 46. 47. 48. 48. 49. 49. 49. 50. 50. 53. 51. 53. 52. 52. 52. 53. 55. 54. 54. 54. 55. 55. 55. 55. 56. 56. 56. 56. 57. 57. 57. 58. 58. 58. 58. 58. 59. 59. 59. 59. 60. 60. 61. 61. 61. 63. 61. 62. 63. 62. 63. 63. 63. 63. 64. 64. Fia. 3. 65. Fema. 3. 65. 66. 63. 66. 63. 67. 68. 63. 68. Oda. 3. 68. Oda. 3. 69. 69. 69. 69. 69. 69. 70. 72. Cioa è il fiasso. 73. Cioa è il fiasso. 74. Cioa è il fiasso. 75. Cioa è il fiasso. 76. Cioa è il fiasso. 77. Cioa è il fiasso. 78. Cioa è il fiasso. 79. Cioa è il fiasso. 80. Cioa è il fiasso. 81. Cioa è il fiasso. 81. Cioa è il fiasso. 82. Cioa è il fiasso. 83. Cioa è il fiasso. 84. Cioa è il fiasso. 84. Cioa è il fiasso. 85. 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 Cioa è il fiasso. 86. Cioa è il fiasso. 86. Cioa è il fiasso. 86. Cioa è il fiasso. 87. Sua Fiers 88. Oda Fiers 89. Nia Fiers 90. Nia Fiers 91. Nia Fiers 92. Tua Helphim 93. Tua Helphim 94. Tua Helphim 95. Tua Helphim 96. Tua Helphim 97. Tua Helphim 99. Tua Helphim 99. Tua Helphim 99. Tua Helphim 99. Tua Helphim 90. Tua Helphim 95. Anguria 95. Tua Helphim 99. Tua Helphim 99. Tua Helphim 99. Tua Helphim 95. Tua Helphim دا frutta frutta banana penne fragola jopera ghiaccioli popsicle fagiolo penne zucca casca rapa mayro fungo champignon patata cacciofle tagliatelle nulla yogurt yogurt lampone pimpera lychee lychee succo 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 mais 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 prosciutto schengue schengue prosciutto chivo mel uovo egg chena aftensmel aftensmel gelato gelato ice cream carne carne torta pie colazione colazione moon mel cavolfiore glom col peeto azione spinacchi spinate pezzi esero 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 non esero medicina Medicin Limone Citron Uva Trove Formaggio Ost Cettriolo E cuoc Birra Ul Riso Ris Salsicha Pølse Limonada Limonade T T C Prugna Plum Girasole Sulseg Torta Cay Ravanello Radice Mela Mela Eple Mandarino Tangerine Tangerine C Acqua Acqua C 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 Orgoglioso Stolt Spaventoso Scramne Su Hop Infelice Ulucli Aggressivo Amichevole Venli Matto Che? Cattivo Dolly Timido Scenic Scenic Assonnato Sønni Fresco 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 Annoyato Annoiato Che da sai? Buono God God Delizioso Lega Triste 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 Felice Luc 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 Grande Sto odorando lucta impressionare impunnia carino su pila stack grasso f sotto o no gioioso glad elegante stilful pozzolante stinkende carino smoke salute sun hill traguardo mole dati data prof profitto profitt profitt cattivo un cattivo un Società Conoscenza Educazione Uddannelse Capacità Evne Fatto FACTIUM Ricchezza RIDOM Economia Amicizia VENSCAP INVESTIMENTO INVESTIERING Historia Historia EZAME EXAME Libertà Frihed Energia Energi Aktività Domanda Spørsmål Ansia Angst Sikurezza Sikkerhed Direzione Retning Teknologia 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 Sikurezza Sikkerhed Teoria Teori Idea Idea D Ricavo Intak Divertimento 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 Piovovo Divertimento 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 Flur Flur Calore Van Divertimento Suono L'u' Temperatura Temperatura Temperature Pioggia Pioggia Rhein Nuvoloso L'u' L'u' Bagnato L'u' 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 POSITIONE TERRA JORDE TRANQUILLO GULI VAPORE NEBBIOSO DISASTRO CATASTRO UMIDO FUGTI ARCOBALENO RAINPU ALBA TAUQUI LAGO SUE TEMPORALE TEMPORALE STONFUL TEMPORALE TEMPORALE ATMOSFÄER TEMPORALE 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 Vulcano Neve Sole Sole Sol Fumo Røg Stella Stjerne Ventoso Lesne Nevoso Snowy Caldo H Luna Moon Natura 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 Fred Cold Cl Klima Klima Mundo Mundo Werden Estate Forte Somma Forte Hoyt Mundo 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 C Mattina Moon Mezzogiorno Mite Anno O Funerale Begravelse Triangolo Trecant Indus Industria Industri Canzone Sang Storia Historia Cliente Con Freccia Peel Errore File Natale Natale Jule Guerra Guerra Cris Pacchetto Pag Ruota Joule Prodotto Prodotto Lingua Spro Lavoratore Arbeiter Fuoco Pran Cubo Turning Malatia Süder Punto Cerchio Siagl Utente Prua Pittura Mailerie Compiti a casa Lectio Paese Len Gioco Gioco Spill Quadrato Firkant Firkant Matematica Matematica Matematik Messaggio Messaggio Piscuit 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 Pidura Maling Piscuit Skala Sporco. Smush. Compleanno. Fussel's Day. Legge. Law. Società. Sailscape. Reddito. Incomst. Numero. Noma. Film. Film. Vincitore. Vino. Firma. Unterschrift. Chemica. Chemie. Skultura. Skulptur. Ghiaccio. Is. Bolla. Popple. Debito. Che. Ottagono. Uticant. Passeggero. Passeggero. Matrimonio. Prelob. Passeggero. Governo. Regiering. Arte. Kunst. .